che dobbiamo in tanti dire no a tutto quello che Salvini dice, che non ci rappresenta. A me piacciono proprio le idee delle sardine, quindi questo essere contro le discriminazioni, questa pulizia di fondo di cui secondo me c'è proprio tanto bisogno. Non saranno state le 7.000 in Piazza delle Erbe del 1° dicembre, ma di sicuro erano migliaia anche questa volta, circa 2.000 per gli organizzatori, almeno 1.000 in più. Le sardine padovane hanno sfidato il freddo e si sono trovate al Portello, storico luogo di acque della città, per lanciare la loro sfida a Matteo Salvini, che dall'altra parte di Padova era impegnato a sostenere il governatore uscente Luca Zaia. Hai sbagliato citofono, Salvini non sei benvenuto, è l'ormai classico slogan: Padova non si lega, il Portello si anima di grandi sardine colorate. Ci accostiamo a un linguaggio di accoglienza, di pacifismo, democrazia, quindi non soltanto noi contrastiamo l'odio della destra e della Lega in particolare, ma diamo un'alternativa. Sul palco si alternano giovani attivisti, musicisti, attori, cultura e bellezza come uniche armi contro la politica dell'odio, scandiscono più volte gli organizzatori. Prende la parola anche Andrea Penacchi, attore che porta in scena il suo personaggio, il Poiana, un cittadino deluso dai suoi rappresentanti politici di destra. Io venire a insegnarmi in Parlamento, anzi no, me candido mi. E così va in Parlamento il Poiana, la peste sulle due famiglie. Una piazza variegata, certo il Veneto non è l'Emilia Romagna, ma il messaggio che si vuole lanciare alla Lega è chiaro. Diciamo che vogliamo far vedere che anche noi abbiamo le nostre idee. Penso che sia un movimento positivo di risveglio delle coscienze. Tanti anche gli esponenti politici che si sono mescolati alle sardine, le assessore civiche Nalin, Gallani e Benciolini, il segretario provinciale del PD Ivis e Margherita Colonnello, consigliera comunale democratica. A metà della manifestazione arriva anche Arturo Lorenzoni, il vice sindaco di Padova, in pole position come possibile candidato di centrosinistra alle regionali in contrapposizione a Zaia. Anche lui benedice la piazza. Lei qua, Zaia dall'altra parte, è un po' un messaggio di sfida. Ma no, non c'è una sfida, è chiaro che sono due modi diversi di intendere la partecipazione, di intendere l'amministrazione e la vita delle città e dei territori.